Condizionata per cavalli di 4 anni, sono in 10 al vieto per il tiro di Atlanta Matto. Lo schieramento: 1 Asia Job, 2 Atlantic Pan, 3 Aida Kapar, 5 Acanto Debuti, 6 Ademir Di Ruggi, seconda linea, 7 Amore Stecca, 8 Arena d'Amore, 9 American Winner Fast, 10 Assiolo Jet, 11 Emily Pan. Favori per Ademir Di Ruggi, Lorenzo Baldi in sediolo numero 6. Subito Ademir Di Ruggi cerca di schizzare al comando contro Acanto Debuti che si Numero 3 oppone. Aida Kapar È rimasto squalificato. lontano American Winner Fast e continua la lotta fra Acanto Debuti e Ademir Di Ruggi, che sta passando ma ha dovuto spendere un notevole 14 per i primi 200 metri e ora conduce davanti allo stesso Acanto Debuti, gli altri nettamente più discosti, condotti da Asia Job. Cerca di farsi luce dalle retrovie Emily Pan, che ha una sessantina di metri di ritardo dai primi. 28 secco il parziale, intanto ha speso comunque il leader e anche Acanto Debuti ovviamente. E siamo al completamento dei 600 in 43,3. Ora vediamo il passaggio davanti alle tribune, con in terza posizione Amore Stecca, mentre avanza anche Emily Pan. Il giro in 58 netto, è scatenato in avanti Ademir Di Ruggi con Acanto Debuti che cerca di non perderne la scia. Poi più indietro c'è Amore Stecca che ha in schiena quasi Emily Pan. Intanto Acanto Debuti cala, Ademir Di Ruggi in vantaggio, avanza deciso intanto Amore Stecca che si profila in seconda posizione inseguito da Emily Pan. Siamo sulla curva conclusiva, 400 scarsi alla conclusione, con in vantaggio Ademir Di Ruggi nei confronti di Amore Stecca e Emily Pan che si getta di galoppo, si rimette al volo ma intanto ha perso terreno e così in vantaggio Ademir Di Ruggi nei confronti di Amore Stecca. Emily Pan, ultimi 100 metri di gara con Ademir Di Ruggi che ha ancora buone energie in serbo per controllare la situazione e vincere. Secondo posto per Amore Stecca, per il terzo è il numero 11 Emily Pan. 1:14,3 ragguaglio conclusivo, se l'è guadagnata comunque Ademir Di Ruggi con un primo giro davvero molto molto veloce, 58 per i primi 800 metri, e poi ha vinto di conserva Ademir Di Ruggi. Lorenzo Baldi in salchi e al training, la quota al totalizzatore di 1,31.